Tamo, temo, tramo, tremo, già friggo falciato dal tuo fulmine, fumante fenotipo, folle, fremo, che mi tormenta turbine. Turidi, rodi, mirradi, si attivano neuroni ed alchimie, mi cingi con perimetri da stadi, sbando in mille frenesie. Non cito celebri autori, ma questo ardore può finire male nel rimescolio d'umori, se una padella in testa nel finale spegnerà quei miei bollori e tamerò da un letto d'ospedale. Grazie a tutti.